Il Padre nostro che sei recente, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo e così il terra. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e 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 benedetta fra le donne. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e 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 benedetta fra il tuo cielo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.